Il cuoio capelluto si irrita quando il film che lo riveste è alterato. Gli shampoo con agenti schiumogeni e aggressivi possono peggiorare i tuoi fastidi. Restivoil è l'olio shampoo per cute sensibile che deterge delicatamente e ricostituisce il film protettivo. Restivoil, equilibrio della cute, bellezza dei capelli. Da oggi la delicatezza Restivoil è anche baby. Olio bagno e olio shampoo per la pelle dei tuoi bambini.